ok io puscio bravo laterale abbiamo conquistato l'obiettivo ottimo controlliamo tutti gli obiettivi abbiamo perso l'obiettivo bravo ottimo abbiamo conquistato l'obiettivo bravo occhio qua sopra ne ho uno bene stiamo perdendo l'obiettivo bravo bravo difesa crane non attaccare ciali da solo stai lì e difendi abbiamo conquistato l'obiettivo alfa abbiamo perso l'obiettivo alfa ora accetto una granada stai lì e stai lì e stai lì e stai lì e Grazie a tutti